Edizione speciale per i 15 anni con i primi bozzetti dei personaggi. Il Grufalo. M edizioni. Giulia Donaldson, Axel Scheffler. Il Grufalo. Un giorno un topino allegro e gioioso andò a passeggiare nel bosco frondoso. La volpe lo vide. Che buon bocconcino! Pensò, osservando bel topolino. Ciao topo, lo sai? La foresta è insidiosa. Dai, vieni da me che ti offro qualcosa. Sei molto gentile, ma dico di no. Mi vedo per cena con il Grufalo. La volpe gli chiese: e chi sarà mai? Ma come, davvero? Tu non lo sai? Ha zanne tremende, artigli affilati e denti da mostro di bava bagnati. E dove lo incontri? Accanto alla roccia, dall'acqua lisciata, e a cena divora volpe impanata. Volpe impanata? Ho da fare. E la volpe sparì senza farsi pregare. Che volpe sciocca! Pensate un po', crede che esista il Grufalo? Avanti andò il topo. Incontrò la civetta che scese dall'albero senza gran fretta. L'uccello pensò: ma che dolce spuntino! E senza indugiare si fece vicino. Ciao topo, di un po', stasera sei solo? Ti va una cenetta da prendere al volo? Sei molto ospitale. Ma sono impegnato. Dal Grufalo a cena sono stato invitato. L'uccello gli chiese: e chi sarà mai? Ma come, davvero? Tu non lo sai? Ginocchia nodose e terribili unghione e un bitorzolo verde in cima al nasone. E dove lo incontri? Qui, in riva al fiume. Ah! E mangia civette con tutte le piume. Con tutte le piume tremò la civetta e vum! Volò via come una saetta. Stolido uccello e gran credulone, il
grufalo è solo una mia invenzione. Avanti andò il topo nel bosco frondoso, contento, felice, allegro e gioioso. Un grigio serpente sbucò tra l'erbetta. Ma guarda quel topo, pensò, che cenetta! Ehi topo, che fai solo nella foresta? Dai, vieni da me che facciamo una festa. Sei molto gentile, ma dico di no. Mi incontro per cena con il grufalò. Con il grufalò? Chiese. E chi sarà mai? Ma come, davvero? Tu non lo sai? Ha occhi arancioni, la lingua molliccia e ha culi violacei sulla pelliccia. E dove lo incontri? Qui, in riva al laghetto. Ah, e adora i serpenti cotti al funghetto. Funghetto. Serpenti al funghetto? Per dindirindina e scivolo via tra l'erba fina. Che sciocca la biscia, nemmeno si sogna che il grufalo è solo una bella menzogna. Oh! Ma ecco che il topo, non molto lontano, si trova davanti un tipo un po' strano, con zanne tremende e artigli affilati e denti da mostro di bava bagnati, ginocchia nodose e terribile unghione. È un bitorzolo verde in cima al nasone, e occhi arancioni, e lingua molliccia, e aculei violacei sulla pelliccia. Aiuto, aiuto, si salvi chi può! Ma allora esiste il grufalo! Il mostro esclamò: Ehi topo, ho fame! Saresti assai buono mangiato col pane. Ti sbagli, mio caro. Io sono la creatura di cui tutti quanti qui hanno paura. Lo so che non sembra, ma non è una bugia. Appena mi vedono, scappano via. E se non ci credi, vieni con me. Ok, disse il grufalo, ridendo tra sé. Avanzarono i due nella foresta ombrosa. Finché il grufalo disse: Ehi, sento qualcosa. Lì vide il serpente e rimase di stucco. Gli sussurrò il topo: Ehi, non c'è trucco. Corbezzoli, è vero! Esclamò la biscia. E scivolò via tra l'erba liscia. Il grufalo fece: Ma è stupefacente! E il topo rispose: Non sono uno che mente. Camminarono i due senza gran fretta. Poi il grufalo disse: Toh, una civetta! Ciao.
L'uccello li vide e rimase di stucco. Ecco lì il grufalo e non c'era trucco. Civetta, sei tu? La salutò il topo. Ciao ciao caro amico, vediamoci dopo. Han tutti paura, disse il mostro interdetto. E il topo rispose, te l'avevo pur detto. Te l'avevo detto. Andarono avanti tra l'erba e tra i sassi. Poi il grufalo disse, sento dei passi. La volpe li vide e rimase di stucco. Un grufalo vero non era un trucco. Addio, caro topo, d'un fiato esclamò. E in fondo alla tana se ne scappò. Il topo concluse, lo vedi da te? Qui attorno han tutti paura di me. Ma ora mi sa che ho una gran fame, che voglia di grufalo col salame. Grufalo, hai detto? Scusa, ho un impegno. E via scappò il mostro senza ritegno. Tra i fiori e le foglie e gli aghi di pino si siede felice il bel topolino. Poi trova una ghianda, squisita. Che bella giornata, che dolce è la vita. Fine. Finito.